Potrebbe avere i giorni contati, anzi i mesi contati, l'Hotel Jolly di Cosenza. L'accordo fra Comune e Regione eviterà che la questione venga definita dal TAR della Calabria, spegnerà le polemiche e si potrà giungere quindi alla demolizione della struttura. Acquistare lo scatolone dall'Ater per sbloccare l'impasse amministrativo costerà 1.300.000 euro, 800.000 euro a carico del Comune di Cosenza, la restante parte sarà coperta dalla Regione. Senza il palazzo, la vista dal belvedere di Corso Plebiscito sarà molto diversa e i cittadini della zona non vedono l'ora di scoprire un panorama finora soltanto immaginato. Effettivamente si farà, sì, senz'altro. Cosa immagina qui? Un panorama degno di questo posto. Lei sarebbe contento se venisse abbattuto? Sì, sicuramente sì. Abita in questa zona oppure... Sì, qui vicino, Guadastano. Che ricordi ha di questo scatolone? Una struttura fuori luogo, cioè un edificio senza motivo di esistere, fuori qualsiasi contesto logico. La struttura è stata svuotata dalle suppellettili e sono stati tolti gli infissi sui 5 piani. Lo scheletro dell'hotel è transennato e vigilato. Una volta abbattuto potrà partire la seconda fase del progetto, la costruzione del Museo di Alarico. La confluenza dei fiumi si arricchirà di un'altra attrazione e l'idea stuzzica non poco gli esercenti storici di Piazza Valdesi. Sono contentissimo di togliere questo mostro davanti. Sarà più bello tutto? Sì, abbiamo una veduta diversa da qua. Poi ho visto pure il progetto ed è bellissimo. Siamo d'accordo a togliere questo. Il centro storico di Cosenza piace ai visitatori. Ecco una comitiva di fioriste russe in città per un evento che si svolgerà nel weekend. Dopo un giro su Corso Mazzini, stanno per conoscere le radici della città Abruzia. Tania, la guida turistica, spiega che la prossima volta che torneranno a Cosenza, nei loro selfie ci sarà uno scenario diverso. Questo palazzo insomma, non c'entra niente con architettura storica, quindi va abbattuto e sarà costruito un museo dedicato ad Alarico e il panorama della città sarà ancora più bella.